Buongiorno e buon sabato, buon weekend a tutti. Quando si affronta percorsi in off-road è meglio avere sempre a disposizione questo materiale nel bagagliaio del fuoristrada, come corde, cinghia, grilli, una piccola ascia, una sega, una roncola, una pala e degli stivali in caso di fango. Poi bene o male è tutto l'equivalente che c'ha uno che vive in campagna e che fa off-road nel suo bagagliaio. Saluti a tutti, ciao ciao amici, buon weekend.